Seconda corsa si va in partenza con una condizionata per 3 anni non vincitori di 7.500 euro nella carriera. Sono 10 al via, l'1 Brenda Bonest, 2 British Matley, 3 Barbini Jet, 4 Bollicina del Sile, 5 Balla USM, 6 Balilla Slight, in seconda fila 7 Boom Boom Jet, 8 Buffalo Wise AS, 9 Bowie, 10 Blackfire Horse. Favorita nettissima Balla USM. Si parte con la velocità da parte di Bollicina del Sile che cerca di scavalcare Barbini Jet, i due che vanno in lotta. Quando si va per imboccare la prima curva insiste Bollicina del Sile, passa nei confronti di Barbini Jet, poi ancora British Matley a precedere Brenda Bonest, all'esterno Balla USM. Riprende in mano Andrea Farolfi che rallenta drasticamente il ritmo con Bollicina del Sile, arriva all'esterno Balla USM che ottiene il prego si accomodi. Ha sbagliato nelle retrovie Boom Boom Jet che segue ora distante dal gruppo, preceduta alla retroguardia da Balillas Light e da Buffalo Wise AS. 29-3 per i primi 400 metri di corsa, nonostante la nevicata della notte la pista si presenta davvero in ottime condizioni e anche parecchio svelta. In vantaggio Balla USM, 45-1 per i primi 600, Bollicina del Sile seconda alla corda avanti a Barbini Jet, risale all'esterno secondo caratteristiche Bowie, in pariglia c'è Blackfire Horse avanti a Buffalo Wise AS, il passaggio davanti alle tribune, 31 questi 400 metri. 1 minuto e 3 decimi la metà gara, non lesina assolutamente l'andatura Alessandro Gocciadoro in salchi a Balla USM che ora sulla curva rallenta abbastanza in maniera vistosa, si va verso il chilometro, passato in 1.15.6. Prova a ripartire Balla U che ha preso un attimo di rifiato lungo la curva e sulla dritta riallunga, guadagna un paio di lunghezze nei confronti di Bollicina del Sile e Bowie in dibattito aperto, poi Barbini Jet chiuso allo steccato da Blackfire Horse, ancora British Matley, 15-1 di là, 1.37.200, allunga Balla USM che se ne sta andando dal resto della compagnia, viene a concludere la curva con 4 lunghezze di margine, 15,5 la curva conclusiva, viene in mezzo alla pista Blackfire Horse per provare a prendere un piazzamento, dovrà andare in open stretch invece Barbini Jet, Balla USM ha chiuso la partita, vince nei confronti di Blackfire Horse che mantiene il secondo posto nei confronti di Barbini Jet, finito forte in open stretch. 31 la chiusa, 1.15.9 il ragguaglio cronometrico, il successo di Balla USM. Alessandro Gocciadoro guida e training per la scuderia del Baronetto, proprietaria della figlia di Love You e Non Plus SM, porta a casa il successo, spogliata di tutto, senza niente, un brigliolo e via, vince facile nei confronti di un buon Blackfire Horse, successo per Balla USM e Alessandro Gocciadoro.